Molto scossa e in lacrime, così è apparsa al capotreno del Venezia Rovigo delle 11:50 del 18 gennaio Valentina, la studentessa universitaria di origine cinese, presa pesantemente di mira da due ragazzi con insulti razzisti e sputi addosso nel treno che la stava riportando a casa. Il rapporto del capotreno conferma quanto la diciannovenne aveva denunciato su Facebook, postando anche una fotografia che testimoniava come fosse ridotto il suo posto dopo il raid dei due giovani. Nel vagone, secondo il racconto della ragazza, c'era solo un altro passeggero che non è intervenuto. Non sono presenti telecamere di videosorveglianza, che comunque sono attive sia al binario di Mestre, dove è iniziata la vicenda, che a Padova, dove sono scesi i due giovani. Alla ragazza, insomma, le nostre più profonde parole di amicizia, di solidarietà, e appena sarà possibile, se sarà possibile, la incontrerò volentieri a Ca' Farsetti, la inviteremo lì per dirle che insomma la città non è questo, insomma. Purtroppo delinquenti di questo ce ne saranno sempre, ahimè, ma noi dobbiamo tenere la barra dritta. La ragazza assolutamente è italiana, una nostra amica, una nostra parente, nostra sorella, nostra figlia, c'entra niente se sia di origine cinese. Il sindaco di Venezia non è l'unico a voler incontrare Valentina. Anche il direttore regionale di Trenitalia, Tiziano Baggio, si è dichiarato disponibile ad incontrare la ragazza per esprimerle la sua solidarietà. Ma il caso di Valentina, che vive a Badia Polesine e frequenta lingue orientali a Venezia, è salito immediatamente anche alla ribalta nazionale. Nell'assoluta gravità di queste notizie, ha scritto su Facebook la ministra delle pari opportunità Elena Bonetti: mi ferisce che a rendersi colpevoli di questi atti tremendi siano dei giovani, probabilmente minori. Vigliacchi due volte, e secondo me se sono uomini si costituiscono. Dicono siamo stati noi, avevamo bevuto, avevamo fumato, perché si sono fumati veramente tutto secondo me per fare una roba del genere, allora ancora potremmo definirli uomini, che possono ancora diventare uomini, sono giovani, e questa è una cosa che non accetteremo mai. Sappiano tutti che a Venezia queste cose non saranno tollerate. Il capotreno, che è rimasto con Valentina per il resto del viaggio, ha scritto nel rapporto di averle consigliato di denunciare l'accaduto alla Polizia Ferroviaria di Rovigo, che, contattando i colleghi di Padova, avrebbe potuto far visionare le telecamere del marciapiede del binario. Le forze dell'ordine sono le uniche che possono visionare i filmati di videosorveglianza.